Italian Style è unico, noi dobbiamo tenere alto il nome e l'onore. Noi come Adrenalina cerchiamo di dare il nostro contributo alla diffusione dell'Italian Style nel mondo. Cersaie per noi è un esperimento nuovo. Pensiamo che il contesto della mostra The Sound of Design sia perfetto per Adrenalina. Crediamo molto nel settore contract. Vogliamo fare un contract bello ed esclusivo e per renderlo tale deve essere unico. Abbiamo in Italia la possibilità di farlo perché abbiamo stile, gusto, know-how e artigianalità.